questo però viaggia a mille all'ora l'ho sbagliatissimo vai vai provalo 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 hai visto come l'ho sbagliato male si l'ho sbagliato male io si si guarda che valore interessante è stronzo hai visto che ha aperto la bocca e adesso scappa via l'opportunità era una cioè non l'ho sbagliata pensa a te aveva le idee ben confuse prima è scappato dalla parte opposta poi è tornato indietro verso l'esca poi è riscappato di nuovo l'ho sbagliato l'ho sbagliato dov'è? Ok, almeno tu hai tolto il cappotto Stavo giusto dicendo che qua ci poteva essere anche di tutto qui sotto Qui non ce l'ho porto neanche morto E qui non è che sia il massimo anche per me Siluro, porca puzzola E questo col 18 E è già andato giù a intanarsi Sì è già andato Non è neanche proprio piccolo piccolo Un bel ramo di merda Facciamelo Allora Un bel ramo di merda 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 subito e quindi non lo vedo è qui pieno di sassi ma tanto stai lì stai lì va bene così se viene qui sotto ce l'ho io il guadino non si riesco a ranzare Wow, grazie Enrico, grazie. Puoi passarmelo? Da 0,18, guarda che bello ciccione, capita spesso che alla fine sia ancora attaccato. La testina da tre e mezzo. Ma che bello! Vieni! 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 Vieni ragazzi. Vieni ragazzi. Vieni ragazzi. Vieni ragazzi. Vieni ragazzi. Vieni ragazzi.